Agli antichi romani piacevano le bionde. Le antiche romane avevano i tipici capelli castani della zona mediterranea. I capelli biondi erano associati con le donne delle tribù galliche, che i romani consideravano barbari. Veniva addirittura richiesto per legge alle prostitute di avere i capelli biondi. Poi, quando i romani conquistarono i paesi del nord Europa all'inizio del secolo, si mischiarono con gli indigeni e i capelli biondi si diffusero nell'impero. Le donne della nobiltà romana iniziarono a indossare parrucche bionde, fatte con veri capelli, provenienti dalla Germania o dalla Scandinavia, che diventarono presto all'ultima moda in tutto l'impero romano.